né il papavero, né la mandragora, né tutti i sonniferi del mondo ti potranno guarire e ridarti quel dolce sonno che avevi ieri. Ah, ah, falsa con me. Ebbene, generale, ora basta. Via, vattene. Mi hai messo alla tortura. Giuro che è meglio essere molto ingannati che sapere soltanto un poco. Ma come, mio signore? Che senso avevo delle sue ore rubate di lussuria? Non le vedevo, non ci pensavo, non mi facevano male. La notte dormivo bene, ero libero e allegro. Sulle sue labbra non trovavo i baci di Cassio. Chi è derubato senza sapere che cosa gli rubano è come se non fosse derubato affatto. Mi dispiace di sentire questo. Sarei stato felice se l'intero accampamento, zappatori e tutti, avesse gustato il suo dolce corpo, purché io non lo sapessi. Oh, ma ora addio per sempre! Serenità della mente, addio felicità! Addio alle truppe piumate e alle grandi guerre che fanno dell'ambizione una virtù. Oh, addio, addio ai destrieri che nitriscono alle trombe squillanti, ai tamburi che infiammano gli animi e al piffero che perfora l'orecchio, allo stendardo regale, all'orgoglio, alle parate e a tutti i segni della guerra gloriosa. E voi, macchine di morte le cui aspre gole contraffanno il fragore tremendo dell'immortale Giove. Addio! L'impresa di Otello è terminata.